Ciao a tutte, benvenute sul canale del Cestino dei Tesori Maglia e Uncinetto. Oggi vedremo insieme come ricoprire una borsa in jute e farla diventare una dei must del momento. Noi utilizzeremo una borsa in jute e poi utilizzeremo un uncinetto e del filato per rivestirla in modo molto trendy. Quello che ci serve è appunto una borsa, le misure sono circa 26 cm x 22 cm x 13 cm di larghezza, un pezzo di fodera perché la fodereremo all'interno, poi ci servono 5 gomitoli di questo cotone che si chiama nuvola, è un cotone di Lana Mania, è un 100% cotone, sono 125 metri in 50 grammi e questo qua ha anche una componente di lurex. Poi ci serve un ago da lana, ci serve un paio di forbici, un metro molto importante e poi ci serve un uncinetto del numero 3. Io direi che possiamo iniziare a fare le nostre mattonelle. Adesso vi faccio vedere l'anteprima della mattonella perché io mi sono già portata avanti con il lavoro e ho fatto le mattonelle. Vedremo insieme come realizzare questa mattonella qui. Allora, prendiamo il filato con l'uncinetto numero 3 e avviamo 6 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Come di consueto le chiudiamo a cerchio e poi facciamo 1, 2 e 3 catenelle. All'interno del cerchio facciamo 15 maglie alte. 2, per un totale di 16 punti. Ci ricongiungiamo alla terza catenella di avvio con una maglia bassissima e da lì facciamo 2, 3 e 4 catenelle e nella maglia successiva andiamo a fare una maglia alta, catenella, maglia alta nella maglia successiva. In questo modo raddoppieremo le 16 maglie iniziali e diventeranno 16 archetti di una catenella. Nella terza catenella di avvio facciamo una maglia bassissima. Adesso li conto per vedere se sono giusti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16. Infatti ne ho fatto in più. Mi era sembrato che ne avessi fatto in più. Sono 16. Ci ricongiungiamo con una catenella e poi da qui partiamo e facciamo questo tipo di lavorazione: 1, 2 e 3 catenelle. Nell'archetto di una catenella facciamo 2 maglie alte, sulla maglia alta successiva facciamo una maglia alta, nell'archetto 2 maglie alte e una maglia alta sulla maglia successiva. Alla fine di questo giro avremo 48 punti alti. Ci vediamo dopo. Ecco qua. Terminato il giro, come vedete, ho agganciato la terza catenella con una maglia bassissima. Adesso facciamo 1,
2 e 3 catenelle, saltiamo 2 maglie di base e facciamo un punto basso. Poi facciamo 1, 2, 3 e 4 catenelle, saltiamo 2 maglie di base e facciamo un punto basso. 1, 2 e 3 catenelle, saltiamo 2 maglie di base e facciamo un punto basso. 1, 2, 3, 4 e 5. Questa corrisponde alla catenella d'angolo. Saltiamo sempre 2 maglie di base e facciamo un punto basso. La sequenza è 3 catenelle, 1, 2, 3 e 4 catenelle, 1, 2 e 3 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5 catenelle. Quindi sono 3, 4, 3, 5. Ricominciamo con le 3, 3, 1, 2, 3 e 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 e 5, sempre saltando 2 maglie di base e maglia alta e maglia bassa nella terza maglia successiva. 3, 1, 2, 3 e 4, 1, 2 e 3, 1, 2, 3, qua, 1, 2, 3, 4 e 5. Ci ricongiungiamo alla prima con una maglia bassissima. Ecco qua. Adesso entriamo nel primo archetto di 3 catenelle e facciamo una maglia bassa. Dopodiché entriamo nell'archetto di 4 catenelle e facciamo 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 maglie alte. Nell'archetto di una catenella successivo facciamo una maglia bassa, nell'archetto di 5 catenelle facciamo 1, 2, 3, 4 e 5, 2 catenelle di separazione e ancora 5 maglie alte. 1, 2, 3, 4 e 5. Maglia bassa nell'archetto di 3 catenelle. Adesso siamo ancora in quello di 4 catenelle dove faremo 7 maglie alte. 2, 3, 4, 5, 6, 7, catenella, maglia bassa nelle 3 catenelle, nelle 5 catenelle andiamo a fare l'altro angolo, 2, 3, 4 e 5, 2 catenelle e ancora 5 maglie alte nello stesso archetto, 2, 3, 4 e 5, maglia bassa e così via fino alla fine del giro. Direi che il procedimento l'abbiamo capito, ci vediamo alla fine del giro. Ho terminato il giro, mi sono ricollegata alla maglia iniziale e da qui inizio il giro successivo che è fatto sostanzialmente di catenelle. Faccio 1, 2 e 3 catenelle che sostituiscono una maglia alta e 3 catenelle. Poi conto 1, 2, 3, nel quarto punto alto vado a fare una maglia bassa, 1, 2 e 3, nella maglia bassa vado a fare una maglia alta, poi faccio 1, 2, 3, 4 e 5 catenelle, nell'angolino faccio una maglia bassa, 2 catenelle e una maglia bassa, 1, 2, 3, 4 e 5, nella maglia bassa faccio una maglia alta, 1, 2 e 3, nella quarta maglia alta faccio una maglia bassa,
1 2 e 3, sulla maglia bassa faccio una maglia alta, 1 2 3 4 e 5 e arrivo all'angolo. Nell'angolo faccio maglia bassa, 2 catenelle, maglia bassa, 1 2 3 4 e 5, nella maglia bassa una maglia alta, 1 2 e 3, 1 2 3, nella quarta faccio una maglia bassa, 1 2 e 3, ritorniamo a fare una maglia alta sulla maglia bassa, 1 2 3 4 e 5, facciamo una maglia bassa, 2 catenelle e una maglia bassa nell'angolino, 1 2 3 4 e 5, maglia alta, 2 3, 1 2 3, maglia alta, 1 2 3 4 e 5, 1 e 2, 1 2 3 4 e 5 e qua ho finito, quindi mi ricongiungo alla terza catenella di avvio. Ecco qua. E così ho finito il giro. Adesso la logica qual è? Che entriamo intanto nel primo archetto con una maglia bassissima, poi facciamo 1 2 e 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta. Negli archetti di 3 catenelle andremo a fare 3 maglie alte, quindi questo è il successivo, sono di 3 catenelle e facciamo 3 maglie alte, poi facciamo 5 maglie alte nell'archetto di 5 catenelle, 3 4 e 5 e nell'angolino facciamo l'aumento che è composto da 2 maglie alte, 2 catenelle e 2 maglie alte. Vi faccio vedere questo lato e poi finisco da sola. 2 3 4 e 5. Abbiamo detto sulle 5 catenelle facciamo 5 maglie alte, sulle 3 catenelle facciamo 3 maglie alte. Nell'aumento facciamo 2 maglie alte, 2 catenelle e 2 maglie alte. Facciamo i 5, 1 2 3 4 e 5 e poi facciamo l'aumento che sono 2 maglie alte, 2 catenelle e 2 maglie alte. Adesso proseguo e poi ci vediamo per la fine della piastrella. Ho finito di fare il giro e adesso ho ricominciato facendo un giro di punto basso lungo tutta la circonferenza. Siccome era un giro di punto basso semplice, vi faccio vedere soltanto l'unica cosa degna di nota, che è quella che nell'angolino vado a fare 3 punti bassi proprio nell'archetto. Poi proseguo facendo un punto basso su ogni punto basso del giro sottostante fino alla fine del giro. Quindi questo era l'ultimo pezzettino, finisco mi ricongiungo, faccio una catenella di sicurezza e stacco il filo. A questo punto vedete la mattonella è finita. Allora dobbiamo mettere a questo punto le mattonelle dritto contro dritto per fare l'unione. Come facciamo? Facciamo un cappietto, poi entriamo nella seconda maglia bassa di un archetto e la stessa cosa facciamo con la seconda maglia bassa dell'altro archetto. Prendiamo il filo
lo facciamo passare attraverso le due asoline e facciamo una maglia bassissima. Poi prendiamo le asoline più vicine delle due piastrelle, facciamo passare il filo e facciamo una maglia bassissima, vedete? Faccio passare attraverso le due asoline più vicine, quindi quelle più interne, faccio passare e faccio una maglia bassissima. In questo modo si fa una bellissima treccina quasi invisibile, che è molto bella da vedere e soprattutto non è in rilievo, perché in questo frangente non ci serve averla in rilievo, ci serve averla piuttosto piatta. E questo è il mio modo preferito per unire le mattonelle. Oddio, le unisco anche con i punti bassi quando le voglio in rilievo, ma in questo caso la volevo piatta. Adesso vi faccio vedere l'effetto. Vado avanti fino alla fine, perché vedo che sto procedendo abbastanza velocemente, quindi vale la pena vederlo insieme a voi. So che ecco, è scappato un filo. Uno. Sono quasi alla fine, manca davvero poco e vi faccio vedere l'effetto che fa. Manca, questo è il penultimo e l'ultimo è proprio all'angolino. Qua l'unione delle due piastrelle, vedete? Molto bella, pulita, lineare. A questo punto riprendo il mio cappietto, perché devo fare tutto intorno un giro di punto basso. A questo punto non stacco il filo, ricomincio direttamente da qua, punto su punto, vado a fare una maglia bassa per ogni maglia bassa del giro sottostante, e così nasconderò anche la codina del filo di lavorazione della mattonella, quindi non ci sarà bisogno poi di tagliarlo, cioè di cucirlo. Guardate, lo prendo, ci passo sopra, poi lo lavoro sotto un po' di punti e poi lo taglio direttamente senza colpo ferire. Faccio qualche altro punto con voi, poi vi faccio vedere che taglio il filo e vado avanti fino alla fine della circonferenza, del perimetro. Vedete? Adesso devo fare un punto basso per ogni punto basso del giro sottostante. Tagliamo la codina e andiamo avanti. Ci vediamo alla fine del giro. Terminato tutto il giro, come vedete ho staccato il filo, adesso dobbiamo unirlo ai due frontali. Allora, come vedete questo è composto da 2 mattonelle, poi ne sono serviti 2 di questi da 4 mattonelle, vi faccio vedere. Complessivamente di questi ne servono 3, quindi i 2 laterali e la parte sotto. Adesso dobbiamo cucirli insieme. Come facciamo? Prendiamoli sempre, li mettiamo dritto contro dritto e sempre con il nostro uncinetto stavolta faremo il punto basso, perché questa volta la cucitura io la voglio in rilievo. Ci posizioniamo sempre nella terza catenella, nel terzo punto alto dell'avvio. Adesso cominciamo da uno più semplice, in modo che non si sovrappongano i fili. Ecco qua. Ci mettiamo al centro dell'archetto e prendiamo la solina, sempre le 2 più vicine dobbiamo prendere, in questo modo, e stavolta facciamo tutti i punti bassi. Scusate, rifaccio la solina perché si era un po' stretta tanto. Allora,
facciamo la solina sull'uncinetto, prendiamo le due asoline più vicine, facciamo una maglia bassa, poi proseguiamo prendendo sempre le due asoline più vicine, ma in questo caso anziché fare la maglia bassissima come abbiamo fatto per l'unione delle mattonelle, per l'unione dei vari pezzi facciamo una maglia bassa, così viene un po' in rilievo e lo differenzia anche dall'unione delle mattonelle. Faccio una decina di punti con voi. Vedete? Così viene un po' in rilievo. Adesso devo unirla tutta, tutto questo lato qua. Aspettate che vi faccio vedere tutto questo lato qua. Da questa parte dovrò mettere l'altro, quindi unire l'altro, e poi naturalmente sui laterali metterò questi, così. Li unirò tutti in questa maniera. Quindi adesso direi che proseguo questo lavoro autonomamente e vi faccio vedere intanto un altro lavoro che bisogna fare. Allora, per ricoprire i manici dobbiamo fare una striscia di punto basso come quella che vedete qua. È semplicissima, vi faccio vedere l'avvio del lavoro e poi proseguo per farne un altro uguale. Vi dico già che per questo tipo di borsa, per questo modello di borsa, la lunghezza è di circa 38 cm. Quindi ci serve una striscia di 38 cm e larga 5 cm. Allora, avviamo il lavoro. Se trovo il gomitolo, sì, trovato. Prendo dalla parte esterna che è più veloce. Avvio 11 catenelle. Ve lo faccio vedere perché avete visto com'è dritto il bordo, vi faccio vedere come viene bello dritto. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Nella seconda facciamo una maglia bassa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, scusate, e 10. Catenella. Nel primissimo punto facciamo, quindi la catenella non conta come punto, conta come catenella e basta per girare il lavoro. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e 10. Catenella, e sempre nel primo punto comincio sempre dal primo punto a lavorare i punti bassi. Non so voi, ma io con questi pioppini ho sempre un'allergia terrificante, ci sono pioppini dappertutto in questo periodo. Sembra che nevichi.
catenella, giro il lavoro, comincio dal primo. Adesso non vi faccio vedere oltre perché come avete capito praticamente devo lavorare tutti i punti compreso il primissimo, anche se faccio la catenella non conta come punto. E il risultato è quello che abbiamo visto. Guardate che bel bordo dritto, è un bordo perfetto che poi ci servirà perché dobbiamo cucirlo intorno al manico. Quindi lavoriamo a questa striscia, finisco di cucire tutti i pezzi e poi ci rivediamo per l'assemblaggio. Eccoci qua, ho cucito tutta la borsa, adesso poi dovremo infilarla come se fosse, diciamo, come se fosse una fodera di questa qui. Però prima di tutto vi faccio vedere come applicare i manici. Allora, prendiamo la striscia che ho fatto, io ne ho già applicato uno così vi faccio vedere com'è, vedete? Praticamente l'ho applicato sul manico esistente in questo modo qua. Allora, cosa faccio adesso? Prendo il manico, lo posiziono sulla parte così, anzi prima dobbiamo togliere questo, l'etichetta l'avevo lasciata giusto per... Allora, lo posiziono, faccio un nodino nel filo, così, prendo il mio manico, lascio una parte sotto e poi inizio a cucire in questa maniera qui. Adesso vi faccio vedere. Mi posiziono qui all'interno e inizio a cucire con un sopraggitto, cercando di chiudere il più possibile. Vedete, passo sopra, unisco i due lati, ecco così lo vedete, unisco i due lati in questo modo, così unisco i due lati, ovviamente la cucitura la faccio dalla parte interna, unisco i due lati in questa maniera e vado avanti così fino alla fine del pezzo. Così, in questa maniera, vedete? È molto semplice, dobbiamo semplicemente avvicinare, così come abbiamo fatto da questa parte, avvicinare i due lati e fare una cucitura fitta che non si vede perché comunque è fatta con un filo tono su tono, quindi non si vede, vedete? Cioè tono su tono è lo stesso filato che lo cuce, per cui non lo vedete, una volta cucito non lo vedete. Vado avanti così fino alla fine. Io non vi faccio vedere tutto perché sostanzialmente il procedimento ormai credo che sia abbastanza chiaro, quindi io procedo fino alla fine e poi passeremo insieme allo step successivo, che è quello della copertura della borsa con la parte d'uncinetto che abbiamo fatto. Ci vediamo dopo. Terminato il manico, io ho infilato la borsa sopra la parte in juta e adesso devo agganciarla e fermarla nel modo che vi faccio vedere. Vedete, siccome praticamente è un po' più lunga della borsa, io adesso la fisso con dei punti nascosti all'interno perché poi verranno coperti dall'altra fodera, in questa maniera. Guardate, entro con l'ago, mi posiziono alla fine della riga di punto alto in modo da avere comunque un riferimento e faccio dei punti, dei piccoli punti nascosti in questo modo, così. Come vi dicevo, la striscia, cioè l'altezza della parte a uncinetto è un po' di più rispetto alla parte della borsa in juta. Allora io lo fisso lasciandone sporgere un pochino, che poi verrà coperto dall'altra fodera.
che vedete in sottofondo e di cui parleremo dopo. Intanto vi faccio vedere questo procedimento. Qua vi dovete armare di grandissima pazienza, non so se riuscite a vederlo bene. Grandissima pazienza, vi posizionate come vi dicevo alla base del giro di punto alto e prendete sia la borsa sia il lavoro a uncinetto e fate un lavoro accurato. Dovete farlo accurato per forza, perché altrimenti poi rischia di ammollarsi o di staccarsi. Invece in questa maniera, se lo fate bene, viene un lavoro fatto bene. Proseguite così per tutta la circonferenza della borsa. Credo che adesso il procedimento sia abbastanza chiaro, quindi dovete procedere nello stesso modo per tutta la circonferenza della borsa. Prendete un pochino di qua, un pochino di là e fate tutto il perimetro in questa maniera. Ci vediamo dopo che avrò completato questa parte qua. Ho finito la parte di cucitura della borsa all'aiuta, vedete? Ho lasciato un bordino, ho cucito con dei punti con un filo diciamo chiaro all'aiuta sul bordo superiore, e questo bordo poi lo nasconderò con la fodera. Quindi l'ho fatto tutto, come vedete si comincia a vedere l'effetto finale, poi lo vediamo meglio nelle foto perché purtroppo con la fotocamera così non riesco a farlo vedere bene, però comunque calza perfettamente, l'ho sistemata e adesso appunto siamo pronti per applicare la fodera. Come ho fatto per la fodera? A parte che ho fatto un video dettagliatissimo per cui poi lo vedrete, ma nella fattispecie per questo modello di borsa io ho fatto una fodera che, adesso vi do le misure. Allora, la larghezza sono 36 cm, 7 cm e mezzo, perché vedete c'è un margine di cucitura. Poi la lunghezza invece è, adesso vi dico, sono 35 cm perché ho voluto lasciare un bordo piuttosto spesso. Poi ho cucito agli angoli, appunto vedrete che c'è un video su come fare la fodera delle borse con la base rettangolare o quadrata. Ho fatto una cucitura a 13 cm, una cucitura a 13 cm e quindi ho creato questo sacchetto che andrò a mettere all'interno della borsa. Adesso vi faccio vedere, lo posiziono. Questa è la parte al rovescio, vedete? La parte al rovescio va nella parte interna perché non si deve vedere. Adesso per sistemarlo come faccio? Faccio combaciare le cuciture con la piegatura del bordo, vedete? Adesso devo cucirlo praticamente sotto la prima fila di punto basso, così, in questo modo, ma intanto lo devo fissare, quindi i primi due fissaggi li faccio con le mollettine da questa parte e dalla parte opposta dove c'è l'altra cucitura e l'altra piegatura del laterale, vedete? Così, quindi faccio i posizionamenti in questo modo. Poi sistemo il resto andandomi ad agganciare praticamente nei punti diciamo cruciali in un certo senso. Quindi subito dopo l'angolo, da una parte e dall'altra, piazzo le mollettine. Queste mollettine sono veramente comodissime, vi consiglio di usarle se le avete perché sono veramente comode. Poi lo piazzo qui al centro tra i due manici. I manici naturalmente andranno inglobati nella cucitura, così, vedete? Quindi quando io cucio prendo dentro anche il manico, avendo l'accortezza ovviamente di cucire, di fare più punti ai lati del manico in modo che non scappi. Per cucirlo io ho utilizzato un filo
da patchwork. Questo qua è un filo di nylon molto resistente, non dovrebbe essere un problema cucirlo anche con il filo di cotone, però ho voluto fare un lavoro più accurato utilizzando appunto un filo più resistente. Allora la stessa cosa vado a fare dall'altra parte, quindi posiziono all'altro angolo la mollettina, all'altro angolo la mollettina, e poi al centro. Adesso inizio a cucire e inizio a cucire naturalmente da uno dei lati. Inizierò da qua, allora io ho già l'ago infilato, così vi faccio vedere. Anche qua farò dei punti nascosti. Ho fatto proprio un video dell'altra borsa sull'applicazione della fodera. In questo caso l'applicazione della fodera non si differenzia da quella dell'altra, perché appunto il principio è lo stesso. L'unica cosa è che dentro, anziché avere la rete come per l'altra borsa, qua abbiamo l'aiuta. Allora mi posiziono sull'angolino e naturalmente comincio dall'interno in modo da nascondere il nodino, così, e poi inizio a cucire così, guardate, spero che si veda bene. Prendo un pochino di cotone e poi prendo il tessuto in questa maniera. Il cotone e il tessuto, sulla piegatura, vedete? Il cotone e il tessuto sulla piegatura, così, e questo lo faccio per tutta la circonferenza. Io direi che vado avanti un po', quando arrivo al manico ci rivediamo. Ecco qua, siamo arrivati al manico e adesso dobbiamo inglobarlo nella cucitura. Allora io lo tiro un pochino verso il basso, così, e dopo comincio a inglobarlo nella cucitura in questo modo. Prendo un pezzettino e lo cucio. Adesso la parte della fodera andrà cucita sul manico, naturalmente, in questo modo. Prenderò una parte di cotone e una parte della fodera. Scusate, io ogni tanto urto la telecamera perché è un po' vicina, quindi la urto. Un po' di cotone e la fodera, un po' di cotone e la fodera. In sottofondo sentite la mia bambina che sta partecipando alla cosa. Un po' di cotone e la fodera, e ancora. Adesso ci portiamo qui, ci portiamo così, facciamo i nostri punti e adesso siamo tornati sulla parte del bordo, quindi proseguiamo come abbiamo fatto per il resto della borsa. Vedete, già ho fatto tutti e due i manici e una parte del bordo. Ci vediamo alla fine della cucitura. Ed ecco qua la borsa terminata. Adesso non so se riuscite a vedere il fondo della borsa, quindi con il fondo quadrato della fodera vedete che si adatta perfettamente a tutto l'interno. Qua io ho seguito tutti i bordi, quindi mi sono attenuta all'ultimo giro di maglia bassa
e volendo, se volete appunto dopo aver fatto questo lavoro, potete rifinire con un decoro, così come avevo fatto nell'altra borsa, il cui video vi invito a guardare eventualmente per avere uno spunto. Io non so ancora se lo lascerò così, ma deciderò diciamo un po' in man mano. Per quanto riguarda invece la parte del fondo, quello che vi consiglio è di utilizzare un puntino di colla a caldo. Potete entrare serenamente da uno dei buchi, mettere un puntino di colla a caldo e fissare gli angoli in modo che la borsa rimanga ferma, però come vedete è già abbastanza stabile e quindi se volete potete lasciarla così. Per quanto riguarda il resto, vedete, questo è uno dei laterali e combacia perfettamente, e questa è la borsa nel suo insieme vista così. Poi vi faccio vedere le foto, all'inizio vi faccio tutta una carrellata di foto in modo che possiate vedere appunto la visione d'insieme. Io spero che questo progetto vi sia piaciuto, che sia stato tutto chiaro. Come vedete non c'è niente di difficile in questa procedura, semplicemente dovete fare una borsa esterna che sia di dimensioni omogenee con quelle della borsa che intendete rivestire, quindi vi dico giocate un pochino di metro prima di approcciarvi a questo tipo di lavoro in modo che possiate avere poi un lavoro rifinito molto bene. Per quanto riguarda dubbi o perplessità, vi invito a lasciare un commento qui sotto il video oppure a contattarmi tramite riferimenti Facebook o Instagram che trovate nell'info box, e se non siete ancora iscritte iscrivetevi al canale e cliccate la campanella perché le sorprese sicuramente non sono ancora finite. Mi auguro che questo tipo di procedura vi sia di spunto anche per altri vostri lavori e vi do appuntamento ai prossimi tutorial, e intanto vi ringrazio per avermi seguita fin qua. Buona giornata!